Salve, di questo mio tempo una poesia di Elena Colantoni. Di questo mio tempo che resta a sospeso, come una stagione che non vuole finire, un amore a senso unico, io che ti amo, tu che mi illudi. Un autunno che sembra una primavera, ma il fiore che nasce è destinato a non fiorire, anche se la sua bellezza incanta.